Ah, ragazzi, buongiornissimo! Che amore, che testo fai? Che cosa? Oggi andiamo in gita specialissima a Mantua con la mia carissima compagna Giulietta Ma che stai facendo? Non preoccuparti, taglio, taglio tutto Andate tutti a L'Oronix, tutti! Anche Stazia Ciao Ciao Giulia, sei bella come il sole Non si può guardare per 25 secondi Ma prego, guarda che bello, guarda Stiamo andando in gita a Mantua Sì, a Mantua Buona a tutti e tutti Ciao Ciao, Giulia Lo sto facendo Guarda qua, è tuo video, mica mio Giulia Ciao Giulia, un selfie Selfie No, io sto guardando la letta, ho fatto parli No, metti a faccio Non chiaro, prima una guarda l'altra parte, l'altra guarda l'altra Quanto gnocca? C'è Carlotta lì in mezzo Ciao, Carly Come ti chiami su Insta Dai Dai che noi siamo venduti Dobbiamo dirci come ci chiamiamo su Insta Io non me lo ricordo No No, davvero eh Beh, comunque io lauri 130, lo sapete già L'hai già detto, sì, nell'altro video Già Che io ho già visto Aspetta, su cos'era Che io ho già visto Aspetta, su cos'è Ciao, Cosmino Ciao, Nicolò Ciao Buon voyage Vieni Datemi insieme Riccolò, facci vedere una faccia dispiaciuta Dai, lauri però Viva l'Amazon Voi la radio? Radio Maria Radio DJ Ho paura di quella roba un po' morena Hashtag fuoricensore Tutti che fanno le foto A questi panorami Che cosa c'è di bello? Di le macchine La selva nera Dio Dov'è la vista mare? Anna, dov'è la vista mare? Dica, dov'è la vista? Ah, la vista 130 Che bella la mimosa Per te, mamma Per sapere perché Dovete andare Fare le foto Cosa trovate? C'è la selva nera, la nebbia C'è anche questa roba marrone Giulietta C'era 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 un ristorante McDonald's Ma che sfida Ma cosa? Prendiamo il McChicken di Polastro Sono vegetariana Ma ma? Non sono vegetariana Ma no, su voi le mie lanzagne Mi piace la zucchina Siamo fermati in un bar a casa Buon anno Sguardo sexy Squadri molto invitanti Molto belli Ciao Ricoletto Nicoletto Che figo della Madonna Che grosso Le pichon Le pichon Le parroc E la Madonna Piazza Ciao pichon Pichon grosso Sembra Roma Cosa è? Sembra il set di un film Che cosa? Polastro Ci sono i tuoi simili piccioni Laura ho chiuso tutto? Si ho chiuso tutto Brava Giulietta Ingresso A camera degli sposi Perfetto per una luna di lì Stai vloggando? Si Sono qui con la mia amichetta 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 Io faccio Amichetta eh Ma non essere con la destra Colastro Ci sono i tuoi antenati piccioni Buon giù Siamo veramente Siamo nei castellati di sposa Sposa me Ecco Allora veramente I giovanotti I giovanotti appassionati Stiamo compiendo un pellegrinaggio Ah elettri Fashion blogger Guarda che giovancelli Ehi giovancelli Guarda la baby gang Ma ciao Cosa fate? C'è? Fate nascondino? Che bravi bambini Comprati Amplifon Viva l'Italia Carlotta Lauri Sembra te la giudizia Arriga Che c'è? Il castello del capitano O la piazza del capitano Capitano Findus Mazza Il barco di Fediro La chiesa grossa Ci sono dei picchietti Ciao Baby show C'è la mia badante Date tutto A lui E' un vero gentleman Guardalo che gentiluomo Guardalo Guardalo Mai vissi nostri Ma guardalo Questo quadro non è stato venduto Almeno lui non è venduto Hai visto i selfie con il coraggio E così finiscono le guardate Con l'effetto di snatcher Raffinato Meglio delle cose Barbie Eh? Questo quadro non è stato finito Chissà perché Non c'è proprio il sbattito Grossa Grossissima Bello di sgabione Grosso il poto Pagate la mossa Terminati con il firmware E' veramente grossi Ecco Il figlio della Gucci Il pavimento della Gucci Carlotta Gallina della Gucci Io ce l'ho fatta Cover della Gucci Regina Elisabetta Quella è la regnete Cover della Gucci Questo è vero Gucci Cupcake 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 Della Gucci Giardino geometrico Il giardino di Minecraft Pespecchia la carica Ciao amico Che ora è? Ogni volta che tu fai il vlog Che ti dico Ma che ora è? È l'ora di vloggando I bucun proprio Un po' squisteranno il mondo Ci sono versi di ornitorinchi In calù C'è proprio Hashtag Riccanza Piccoli marinari Col capitano Findus Odio un saluto Noi piccoli marinari Stiamo per partire E la Madonna Prima ha suonato Come se no ci fosse un domani Nostra Giulietta Si sta godendo Il suo Succo Del capitano Fibus Vero Giulietta Brava Benvenuti a porto Della motonave Sebastiana Sì Sebastiana Sì Trovare Buon caffè Sì sì Caffè Già preso Torta sbrisolona Di torta Pasqualino Passiamo sotto quel ponte Passiamo sotto il ponte Che bel posto Ciao tizio che corre Ci sta Ci sta ricorrendo Come per dire no Non andato Aspetta Non mi abbandonare No Non ti abbandonerò Ciao Ci sono di nuovo Gli alterati Di Polasto Che bel cigno Ah bello anche Quell'altro Ah belli Quelli sono belli Sdraiati Si goda la vacanza Total react Proprio Ciao Ciao Buco un pra Ciao C'è anche un tizio Che dà il cibo Ai cibi Ciao popolo Ciao Ma chi la cia Sono tipo passati Per il ponte E ha suonato Come se la cibo Se un domani Di nuovo Troppo divertente Sì bellissimo Poi con Buco un pra Siamo sempre in Gita Amato va E dove se no Hey baby Quanto sto bene Da 1 a 10 10 Bene bene Ma non benissimo Fai sempre il vlog Sono una professional youtuber Tagli a tutte le parti Dove dico Fai il vlog Devo tagliarle Sì perché Quanto ragazzi Stai vloggando Stai vloggando Raga Selfie Selfie Vieni da Sì ma calvo Cuccelotti Ma stai in fulpe Ma stai in fulpe Stai in fulpe Aspetta anche io Voi distanci Allora Ci spiace che capisci Ci spiace che È un video Buona Troll È un video E lei troll Ah ma no Il video Baccia Ciao Ciao Amici Bebe Benvenuti Alla felicità Al quadrato Benvenuti Alla felicità Al quadrato Oh madonna Vi abbiamo sentiti Nei guaglioni Siamo di vodka Le piccio L'altro piccio Un altro piccio Ah figa Facciamo i selfie Se fanno i selfie Ma prima Il tragetto Su Costa Serena È finito Spero vi sia Mi piaciuto E niente Un saluto dal vostro capitano Findus Piccoli marinari Sì bellissimi Giulietta e Romeo Eh Poggio Grossissima Madre Tè Alla faccia Della grossezza C'è tipo una nostra compagna Che Cosa c'è C'è tipo Una nostra compagna Anna Che si è girata E la madonna Faceva così Poi si è girata di nuovo E la madonna Faceva così Prendi questo carcio Prendi questo Adesso scommetto Che appena vede una madonna Ma devi prendere questa carcio Si gira Fa così Poi si gira di nuovo E fa il saluto romano Beh Ci stanno Che bello Il camion Devo comprare Il nostro invece È più grosso Rosso Più grosso E lui è di bala Marion Soluzioni per dormire Remy Via Costa Felicità al quadratto Verda al quadratto Verda Verda Verda